3, 2, 1, via! Spon! Spero se non è estressiva! A me è vero! Non è vero! Non c'è il gira! Vai! Non troppo che non lo tosse! Non lo devi toccare! Non lo devi toccare! Vai! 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 non lo capisci non lo capisci è giusto, è giusto destra, destra, destra vai destra, destra sei l'angelo, noi andiamo destra, destra, destra vai destra, destra, destra ancora destra vai destra vai destra vai destra ma guarda, sono andato a Barcellona che è un altro signapi, ragazzi non lo capisci vai destra che ferido non lo capisci dai destra, destra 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 e che vincito e che vincito e che vincito buona grazie